spore la maschera io non ce l'ho non credete nelle maschere anti gas stavamo scappando vediamo che cosa trovo stai qui indietro del tutto se muori resterò bloccato qui allora prega per me ok maskera maskera questo palazzo è andato resta fermo lì ok a Grazie a tutti. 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 Bene, torniamo da Lev. Grazie a tutti.